Tra pochi giorni saremo finalmente nel 2023 e io voglio parlarti in questo video, che è l'ultimo di quest'anno, di quantità e qualità relativamente alle puntate dei tuoi podcast. Molto spesso si parla di qualità e se segui i miei video spessissimo ti ho parlato di come la qualità sia fondamentale e sia da preferire anche sulla quantità. Però ci sono tante persone, troppe dal mio punto di vista, che ancora oggi, pur volendo mantenere, almeno a parole, un certo livello di qualità, preferiscono la quantità. Preferiscono pubblicare tutte le settimane. Caschi il mondo, uscirà quella puntata del podcast. Il che non è sbagliato di per sé, a patto che si riesca a mantenere un livello qualitativo molto molto elevato. Ora, io sono un fan della continuità, lo sappiamo bene. Pubblicare con costanza, con continuità nel tempo serve a fidelizzare le persone, serve a entrare nella mente delle persone, serve a farsi ascoltare. Se per mantenere però un livello qualitativo elevato devi ridurre il numero delle tue pubblicazioni, quindi non più a settimana ma ogni 10 giorni, ogni 15 giorni, dal mio punto di vista va benissimo così. Mi spiego. Le persone, non è detto che se ci ascoltano oggi ci ascolteranno anche settimana prossima, fra un mese, 6 mesi o un anno. Basta una puntata, 2 puntate, 3 puntate con un livello qualitativo minore rispetto a quello che le persone sono abituate ad ascoltare nei nostri podcast e in generale anche in giro negli altri podcast. Ecco, bastano appunto poche puntate per perdere degli ascoltatori. Quindi il mio consiglio è questo: cerca di mantenere un livello qualitativo molto elevato, ma se non riesci a mantenere un livello di pubblicazione settimanale, pubblica ogni 10 giorni, pubblica ogni 15 giorni e ti prego di avvisare però il tuo pubblico. Avvisa il tuo pubblico che le puntate non saranno più ogni settimana ma saranno ogni 15 giorni. Meglio raccontare al proprio pubblico che si sta cambiando modalità di pubblicazione, tempistiche di pubblicazione, piuttosto che all'improvviso non pubblicare per una settimana, poi pubblicare la settimana successiva, poi non pubblicare quella ancora e poi ripubblicare. Ok? Perché troppo spesso le persone inseguono la pubblicazione a tutti i costi. E io sono un acerrimo nemico della pubblicazione quotidiana, perché è inevitabile. Se pubblichi tutti i giorni la qualità sarà bassissima, perché anche se tu fai nella vita solo questo, e io dubito che qualcuno riesca a vivere solo di podcast pubblicando tutti i giorni, quindi dicevo, anche se tu fai solo questo nella vita, quindi hai tanto tempo, non potrà mai essere una puntata di qualità tutti i giorni. Inevitabilmente ci saranno puntate più elevate come qualità e puntate molto meno elevate come qualità, con una qualità abbastanza bassa, per cui le persone smetteranno di seguirti, smetteranno di ascoltarti. Quindi il mio consiglio per il 2023 è di puntare tutto, ma proprio tutto, sulla qualità. Certo, l'ideale, se tu mi dovessi chiedere: Ale, secondo te, pur impegnandomi al massimo per mantenere una qualità altissima, devo fare uno sforzo in più per pubblicare tutte le settimane? La mia risposta sarebbe sì. Poi, ovvio, se non ce la fai, mi rendo conto che anche ogni 15 giorni va bene. Però considera questo: diventare full-time podcaster, cioè un podcaster che lavora solo sui suoi podcast, per quanto possa essere auspicabile, io te lo auguro, però è veramente molto difficile, soprattutto in Italia, e soprattutto per noi che magari non facciamo true crime o non facciamo generi che sono molto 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 più ascoltati rispetto magari a quelli che faccio io sulla consulenza di marketing o sul minimalismo, eccetera. Quindi ti dicevo, è molto difficile mantenersi solo con il proprio podcast, quindi inevitabilmente dovrai lavorare, dovrai fare il tuo lavoro, quello per cui ti pagano, e il lavoro che ti permette poi di fare anche i podcast. Per cui mi rendo conto che magari avendo una famiglia, una vita privata e quant'altro, il tempo da dedicare al podcast, seppure per te è molto importante come hobby, come passione, come interesse, però è inevitabile che questo si scontra con la vita. Quindi il consiglio è: fatti un esame di coscienza, prova a capire se riesci a pubblicare tutte le settimane, altrimenti in maniera molto sincera con te stesso ammetti a te stesso di non aver tempo per pubblicare tutte le settimane e pubblica ogni 15 giorni. Non succede niente, il mondo va avanti lo stesso, non si autodistruggerà soltanto perché tu non pubblichi più ogni settimana. Però il mio consiglio è quello di puntare sulla qualità, perché ci sono troppi podcast lì fuori che hanno una qualità pessima. E quando parlo di qualità non intendo soltanto la qualità audio, il che è assurdo, perché su questo canale
Ci sono 200 video dove ti spiego che anche con pochi euro puoi avere un buon livello qualitativo. Quindi è assurdo che ci siano persone lì fuori che hanno un livello qualitativo dei propri podcast bassissimo. Cioè, non è ammissibile oggi. Non è ammissibile. Oggi, ma anche ieri, anche un anno fa. Quindi non parlo soltanto di un punto di vista tecnico, quindi di pulizia del suono, di tecnica microfonica, perché poi lo sai, mi segui, quindi ci sono tantissimi aspetti da curare. Ma parlo anche da un punto di vista contenutistico. Io ascolto perché, ovviamente parlando di podcast, devo ascolto tanti podcast, benché ne seguo assiduamente veramente pochissimi, proprio pochissimi, posso contare sulla punta delle dita. Quindi ne ascolto tanti. Ascoltandone tanti mi rendo conto che molto spesso le puntate sono fatte per riempire, cioè, cacchio, dobbiamo pubblicare la puntata, è giovedì, ok, non so di cosa parlare, parliamo di questo, ok, parliamo di questo. Non funziona così. Non funziona così, le persone se ne accorgono, le persone ti ascoltano, se ne accorgono. Quindi meglio allentare un po' il ritmo della pubblicazione piuttosto che abbassare il livello qualitativo. Questo è il mio consiglio per il 2023, in realtà te l'avrei dato, forse te l'ho dato già anche per il 2022, forse anche per il 2021. Però nel 2023, visto che il livello tecnico si è alzato tanto, ci sono canali come il mio, ma ce ne sono anche altri, ci sono libri come il mio, ma ce ne sono anche altri, che fanno informazione, ci sono anche eventi, cioè oggi l'ignoranza da questo punto di vista non è più ammissibile perché ci sono tantissimi canali informativi, questo canale qui è gratuito. Io sto qui investendo il mio tempo gratis per darti dei contenuti, perché mi fa piacere, perché sono felicissimo di avere questo canale, perché mi fa piacere che le persone mi vedano, insomma, per una serie di motivi. Quindi, come il mio, ce ne sono tantissimi gratuiti. Quindi capisci bene che non è più ammissibile avere un livello qualitativo, tecnico, contenutistico, di tecnica microfonica, insomma, quello che ti pare basso. Quindi basta podcast tutti i giorni, basta contenuti dalla qualità pessima, basta parlare di qualsiasi argomento, perché poi inevitabilmente questo è il punto. Quando tu parli tutti i giorni, parli di qualsiasi cosa, perché un argomento, e te lo dico io che ho un podcast da 6 anni sulla consulenza di marketing e ti giuro che è difficilissimo non ripetersi, è veramente complesso. Faccio una fatica bestiale perché 6 anni... Sono 6 anni, non 6 giorni o 6 mesi, 6 anni. Quindi mi rendo conto che la cosa più facile del mondo è dire pubblichiamo tutti i giorni, perché mi hanno detto che se pubblichiamo tutti i giorni abbiamo seguito, le persone si fidelizzano. Ma di cosa parliamo? Parliamo di tutto, che ci importa? Ok, quindi si parla di tutto. No, a nessuno interessano podcast in cui si parla ogni giorno di un argomento diverso, ma chi se ne frega? Le persone vogliono la specializzazione, oggi più che mai, quindi io seguo la persona X perché mi parla di quello. Seguo la persona Y perché mi parla di quello, non seguo la persona Z perché è tuttologo. Ma chi sei? Come fai a essere tuttologo? Quindi il mio augurio per il 2023 è che tu possa puntare ancora di più e sempre di più sulla qualità. Anche allentando la pubblicazione non più a una settimana ma a 15 giorni, l'importante è che tu proponga alle persone che ti ascoltano dei contenuti di qualità. Questo è l'ultimo video per quest'anno, per il 2022. Io mi auguro di averti tenuto compagnia, di averti offerto contenuti interessanti, validi, utili e quant'altro. E a giudicare da tutte le domande che mi arrivano su tutti i canali a disposizione, da Telegram a WhatsApp, passando per Instagram, a LinkedIn, via mail, eccetera, credo proprio di sì. Però, insomma, mi fa piacere esserti stato utile, mi fa piacere che tu possa, insomma, farmi domande, perché se mi fai domande vuol dire che ti fidi di quello che io ti dirò come risposta. Quindi ancora grazie, buon anno ovviamente, e il 2023 sarà un anno davvero pazzesco, quindi preparati e punta tutto sulla qualità. Ciao!